sono e sarò sempre innamorato di roma perché sono romano sono riuscito a roma e morire a roma e poi stiamo parlando di una città più belle del mondo il legame tra me e la città penso è come se fossimo tutti fratelli perché ovunque vado sembra come se mi conoscessero da anni come se vivessi in casa loro un amore che è nato sin da quando ero piccolo ma io penso che si era chiuso un po' tutto il sogno che avevo previstato grazie